se ne va al lavoro. Vai, bravo. Hai mangiato? Ora vieni papà. Alla moto il bagnetto. Ma io non faccio bravo. Così. Così. Bravo. Amico. Papà se ne va al lavoro. Vai, bravo. Facciamo del bagnetto. Fuori. Bravo. Papà se ne va al lavoro. Vai, bravo. Oppala. Oppala. Buongiorno. Chi? Amico. Bravo. Lasciato. Io lo dico che sei lasciato.